Il robot è questo, vedete, è fatto da un braccio robotico. È la prima volta che una struttura pubblica del Veneto utilizza un robot chirurgico per un'operazione di protesi all'anca e in queste ore i primi 2 pazienti sono stati sottoposti a questo intervento al San Bassiano, ormai sempre più centro di riferimento regionale per la chirurgia mini-invasiva delle protesi. I migliori ortopedici in circolazione ora potrebbero essere invogliati a chiedere il trasferimento qui. Sicuramente la tecnologia in questa azienda è sempre stata presente, la Regione Veneto ha sempre investito molto per dare a questi ospedali, a questi nostri ospedali, la miglior tecnologia. Lo scopo non è solo quello di migliorare questo tipo di intervento, ma fare in modo che anche i giovani ortopedici, che ce ne sono sempre meno nel nostro paese, vengano in questi nostri ospedali a svolgere l'attività proprio perché imparano qualcosa. Questo robot è stato messo gratuitamente a disposizione dell'equipe del primario Giovanni Grano dall'azienda produttrice, che riceverà dal chirurgo ora preziose informazioni tecniche. Il costo della macchina è di circa 2 milioni, ma l'ULSS 7 non ha speso nulla. Il fatto che sia stato la società costruttrice di questo robot abbia scelto il dottor Grano e l'equipe di questo ospedale per fare questa sperimentazione significa anche che in questo ospedale c'è il top proprio a livello dell'ortopedia. Una fetta importante di pazienti che hanno bisogno della protesi all'anca sono i giovani, magari sportivi, e quindi la prevenzione è fondamentale. Il futuro, che a Bassano è quasi il presente, è ora quello di applicare questa tecnica anche alle protesi del ginocchio e della spalla per un'ortopedia sempre più in dialogo con l'alta tecnologia medica.